Musica Diventa arbitro perché ti formi come uomo È una grande occasione di formazione sportiva e umana Sono esperienze bellissime Musica Di confermo, calcio di vigore è confermato Musica E' la possibilità di credere in un sogno bellissimo Sta a te, metterci tutta la tua passione, tutti i sacrifici che hai Ma se ci credi puoi arrivare fino in fondo Musica